Se questo video arriva al 50.000 mi piace, proviamo a fare un video con Follettina Creation Follettina Creation, chi non la conosce? Questa simpatica signora, la conosci? Sì Che coccola le bambole, ci esce insieme col marito, eccetera È diventata un'icona anche un... Ah, è sposata? Sì Non lo so, io non la conosco È diventata un'icona, è anche andata da Barbara D'Urso addirittura E Barbara D'Urso gli ha detto, ma non ti lavi i capelli? Sì, l'ho sentita questa cosa Allora, la conosci, vedi, Follettina? Sì, però non l'ho mai seguita, diciamo Bene, ha fatto una canzone di prima intendenze Ah, canta pure Sì Ma che fa nella vita questa? Lei ha l'influencer L'influencer? Canta la regina di YouTube Lei fa la regina di YouTube, si autoproclama regina Ma quello è un bambolotto? Eh, sì Ma quindi veramente vai in giro con i bambolotti? Te l'ho detto E quello dietro è un alieno Bene, oggi faremo la reaction a Follettina Creation Alla canzone di Follettina Creation Sei pronta? Io? No No Non so cosa aspettarvi 50.000 mi piace con la porzione canzone con Follettina Canzone? Ok, vai Ciao a tutti Follettini e Follettine Ciao Tornati in questa nuovissima storia Trin Ma chi è che mi chiama? Ma il Con suono falso Ma che suoneria c'ha? Trin, trin Ma si fa una poesina strana Eh, vabbè, Follettina Pronto? Pronto? Ciao Mary tesoro Ti va di venire a prendere un caffè a casa mia? Ciao Andrea, certo Però vengo solo se il caffè lo faccio io Ok tesoro ti aspetto Ma è tipo Statta Perché c'ha Guarda lo schermo in una maniera così Ciao a tutti Sono Follettina E ancora non è iniziata la canzone Noi vogliamo bene a Follettina Vabbè, questo è un amico penso Oddio Fado subito preparare il caffè Ma quello chi è? E' qui Ammassa quanto il caffè Ma che è proprio una tazza gigante Mary ma lo sai a cosa stavo pensando? Ammassa con un cucchiaio Le piace zuccherato il caffè Non è possibile Ma la faccia Ma che è? Ma come è il caffè? Che ne pensi? Vabbè, è zucchero col tè Acqua con lo zucchero Vabbè Quattro cucchiai di zucchero Se inventassimo una canzone di Follettina Creation insieme Sì, sarebbe benissimo Come te lo immagini? Ma è tipo la meme di Sestista Vive nel suo mondo di fiabba Forse vuole essere un manga Non lo so Sì Vabbè, andiamo avanti Ehm, io Ehm, io Eccola È partita È partita Yeah Spollicata Spollicata Sono molto tenera Simpatica E carina Voglio tanto bene Alla mia sorellina Mio canzone del 2019 Anche la produzione è ottima Follettina piccolina La regina di tu Follettina piccolina Vieni qui con me anche tu Ma quello che è? Un dinosauro? Che cazzo ci hanno dietro? Chi è sto tipo? Non lo so Follettina piccolina La regina di tu Follettina Oddio Ma che è? Ma che è no Ma che sono gli altri A parte la diva del tubo Sono gli amici di Follettina Ma poi è bassissima Vabbè È una folletta È una folletta Per questo si chiama Follettina Giusto Sì Che è acqua Con un olio Un palla Che ricordi Chi c'era? Alzi la mano Nessuno Ormai nessuno Il frappè Alle elementari Mi prenderà Ma chi è stai? Ma chi è stai? Ma chi è stai? Ma c'è come il frappè Oh ma sti cani si stanno ammazzati Questo è un cane che non vedrete più Quindi Salutatelo Prima e ultimo video Salutate Victor in barbo Dov'è il bombo? Il bombo c'è Dov'è oggi? Oggi c'è qua Vabbè Torniamo indietro perché Non persa la rima Ti sei persa sta rima Da dieci minuti Mi fa di sentire Torniamo indietro C'è come il frappè Alle elementari Mi prendevano di mira Invece adesso Vedi il mio video Come gira Follettina piccolina La regina di YouTube Follettina Sì carina Vieni qui come anche tu Follettina piccolina La regina A me mi fa paura Mi fa paura Mi fa paura Quel tizio Però vestito A me fa paura Il bambolotto Scusa Oddio L'hanno lanciato Hanno ammazzato Bambolotto Via Follettina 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 Vieni qui come anche tu Follettina Follettina A fare l'escena A fare il movimento Follettina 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 creation Lupinei Ma è finita Sì Questa canzone Se ti droghi È top Prima te droghi Poi ti ascolti Follettina Ma come vedete Quei folletti Verdi Gli alieni Dunque Questa era Follettina La regina Di youtube Sono stanno ammazzati Questo è oggi Lo vedrete spesso Iscrivetevi Iscrivetevi al canale Dategli un nome Nei commenti Che dire Secondo me Follettina è così Per tutti i caffè Che si prende Con quello zucchero Certo Caffè e zucchero Deve stare iperattiva Sa così Salutiamo Follettina 50.000 like Video con Follettina Iscrivetevi al canale Non perdetevi I prossimi video Cliccate sulla campanella Per non perdere I prossimi video Noi ci vediamo prestissimo Un nuovo video Vi mandiamo Un abbracione Un salutone E ci dici Ciao gente Ciao